un utente di Gimp Italia ha chiesto come modificare queste immagini bianche e nero un'immagine bicolore lasciando invariate le scritte e modificando e colorando in particolare le curve più spesse in questo modo gli è stato consigliato di utilizzare lo strumento tracciati invece li consiglio di utilizzare le maschere di livello è un altro metodo però per raggiungere lo stesso obiettivo adesso vi faccio vedere come procedere riduciamo ad icona il nostro browser e apriamo l'immagine in bianco e nero la duplichiamo adesso con uno strumento hard e con impostate il colore bianco andiamo a cancellare le scritte che non interessa lasciando in nero le curve così ok una volta fatto questo adesso inseriamo la maschera di livello all'immagine di base la selezioniamo clic col destro aggiungi maschera di livello e inseriamo una maschera di livello bianca a opacità completa l'aggiungiamo andiamo a selezionare il livello sovrastante ovvero questo qui lo copiamo contro il c lo andiamo a incollare contro il v nella nostra maschera di livello lo ancoriamo con l'ancora e come potete vedere abbiamo che le curve più spesse sono diventate trasparenti adesso possiamo tranquillamente eliminare l'immagine che ho utilizzato per la maschera di livello e inserire un livello trasparente da mettere sotto l'immagine base andiamo a scegliere i nostri colori con cui colorare le curve e coloriamo la prima curva selezioniamo la seconda il secondo colore piacimento e il terzo ecco abbiamo ottenuto un risultato abbastanza decente con questo è tutto un saluto da ciao